La domenica con il Clubhouse, subito dopo la sigla. Eccoci qua, 1° agosto. Amore mio, non te conosco. Una volta si diceva così, andiamo a aggiornare il calendario perché so tante settimane che non aggiorno il calendario. E infatti è rimasto al 21. Allora io semplicemente torno indietro e chiedo qua. Domenica. Ah, che bello, con sto bel caldo. C'è sta tutto. Allora, mi mancava la recensione, e qua sbattono come al solito, ogni volta che io inizio a fare i video questi sbattono. Mi mancava appunto la recensione del Clubhouse di Fine. Faccio vedere subito. Pronto? Via. Eccolo qua. Clubhouse, verde acqua, profumo particolare. Te lo dico subito. Allora, la fragranza già, tra virgolette, la puoi immaginare e tu ti dirai, che son veggente. No! Allora, Clubhouse ricalca un po' il discorso dell'appino, hai capito? Quindi abbiamo lavanda, limone, salvia, garofano, geranio, chiodi di garofano, vaniglia, eliotropio, fava tonka, non può mai mancare quelli che mi piacciono, e poi abbiamo il muschio di quercia e il muschio. Allora, come ha detto spesso sul discorso Noi Fine, sono una pasta leggermente morbida, quindi occhio a quando li monti. Profumo piacevole, classico, tradizionale, ma che io vado ad abbinare con qualcosa di eccezionale. Non puoi dire che è eccezionale perché se no te scancello dagli iscritti. Allora qui ti faccio rivedere cosa abbiamo: artemisia, bergamotto, cardamomo, menta, carvi, fiori d'arancio, sto diventa cieco perché è scritto piccolissimo, sandalo, fava tonka, ambra, vaniglia e legno di cedro. Quindi su per giù si possono accostare. Scelgo lui perché voglio avere una profumazione abbastanza tranquilla e anche fresca. Scusa, me danno fastidio quando martellano pure da domenica con sto caldo, stai a pensare a martellare. Vabbè, allora Clubhouse, mettiamo un goccino di acqua, logicamente calda, se sta tutto con sto fresco, no? Quindi acqua calda. E è morta la telecamera perché si è suicidata dal caldo, non può vedere? Troppo caldo, raga, non è sopportabile. Vabbè, comunque lama croma già utilizzata, quindi sta al secondo utilizzo. Allora vediamo un po' di acqua calda, gliela ficchiamo. Aspetta che riprendo la registrazione perché qua è un macello. Butto un po' di acquetta all'interno, eccola qua, del Clubhouse, e attendo. Se dovesse saltare vado con questa, non ce posso fare niente. Allora, altra cosa che devo fare è levare la sonoria, come al solito mio mi dimentico sempre di metterla, di levarla, eccetera eccetera. Ok, perfetto, a posto. Allora dicevo, voglio una cosa così abbastanza tranquilla, ma voglio vedere come va la croma messa qua dentro nel Gladio a pettine chiuso, quindi riutilizzo lo stesso set, stesso rasoio dell'altra volta. Voglio vedere come va, perché c'è chi dice la metta più la usi più è buona. Secondo me più la usi più si deteriora. Ci sono alcune lame che tendono a darti delle performance leggermente più piacevoli nel secondo utilizzo. Una lametta come una Feather al secondo utilizzo, se lavora su una barba impegnativa, piena, carica, tende a rovinarsi, quindi non sarà mai come il primo utilizzo. Però vabbè, fammo queste prove e vediamo. Allora vado a mettere col visetto. Nel frattempo, questa profumazione molto tradizionale, molto particolare anche, può piacere come non può piacere, perché queste fragranze qui sono molto, diciamo così, particolari al naso, però nonostante ciò c'ha il suo perché. Cioè, certo non è la mia preferita, questo lo posso garantire, però. Allora, pennellino sintetico airbrush Barber Pole, bellissimo, molto molto bello. Non volevo lasciare qualcosa a caldo, raga, fa troppo caldo, cioè non si può proprio. Allora, lui già si è sciolto, parliamo di un dallovato, quindi vado a fare il mio classico prelievo veloce stavolta, molto veloce. Non faccio vedere, se faccio troppa pressione che succede, sposto completamente il sapone. Il profumo esce tranquillamente fuori,
oltre che il sapone stesso sta proprio fuori a forza dell'effetto della centrifuga, io sto a fa. Ecco qui, prima stesura, se non usi la ciotola. Comunque dai, con sto caldo non è proprio per me il top come profumazione, però ci sta, vedi? Prima stesura, bagni e pennellino bagnato, ecco. Ha lavato per terra, questa m'ammazza. Ecco qui. Fiori in fiorello, l'amore bello, un clubhouse dovrei mettere un po' di gioia, no? Di piacere, perché clubhouse è andata tanto di moda un'applicazione che io non ci ho mai avuto, però ne ho sentito parlare, si chiama appunto Clubhouse. Allora, il profumo fiorito, che non è così invadente come un sapone esclusivamente fiorito, si fa sentire, ma è accompagnato dal sottofondo di vaniglia che non mi dispiace. È una profumazione molto retro, te lo dico subito, molto retro. E senti quella parte dolce, aiutata anche dalla fava d'onca, perché no? Vaniglia e fava d'onca sono due profumazioni che vanno in tandem per quanto riguarda anche il discorso del cuoio. Allora, idratazione nulla a che dire, montaggio piacevolissimo, cioè mi fa attrito anche il pennello, mi dà fastidio anche il pennello, pensa un po' quanto fa caldo qua dentro, sembra quasi che sento, no, l'attrito che crea calore, una cosa indescrivibile. Allora, vediamo come si comporta sta lametta al secondo utilizzo, vediamo un po'. Vado, guarda, ti giuro, non l'ho smontato, l'ho lasciato così come sta, ti do dimostrazione del fatto che sia effettivamente una lama già utilizzata, eccola qua, con tutti i veli attaccati, schifezza, a me già mi dà fastidio, però vediamo, dai, vediamo, sperimentiamo, proviamo. Non è la prima volta che utilizzo una, due, tre volte la stessa lametta. Quando me lo chiedete io rispondo sempre, quando senti che non taglia più cambiala, è la cosa più semplice che c'è. Croma, alla seconda ancora va. Non bisogna vedere fino al contropelo se mi dura, però sta andando. Poi vabbè, il sapone parla da solo, ha un'ottima scorrevolezza e fine. Molto piacevole. La voglia di che quello vecchio è meglio di questo. Ti piacerebbe, di che ti piacerebbe. Molto bene, molto bene. Sa quasi che Baby Johnson ha fatto vedere, con sfaccettature molto differenti, però mi ricorda questo. A me tutti i profumi fioriti dove c'è anche il garofano, ripeto, e la fava d'onca, sento questa armonia così profumata che mi ricorda l'infanzia. E il caldo, comunque, te lo dico prima, finestra aperta fa smontare tutto. O ci metti un po' di acqua in più per tenerlo ben idratato, e lo vedi anche, guarda, lo dico sempre, quando è lucido così è sintomatico che il sapone è molto idratato. Logicamente adesso tenderà a sparire perché il caldo non ci aiuta. Allora, contropelo. Sta andando bene, regge molto bene.
Oia. Eh. Cioè, sulle grandi zone va più che bene, ma nelle... Aspetta, fammela sciacquare perché sennò è troppo. Però nelle zone dove è decisamente difficile portare via tutto bene e subito, non dico che arranca, ma ha un po' di incertezza. Un po' di incertezza ce l'ha. Infatti la zona qua sotto ha lasciato un po'. Oh, siete tutti in vacanza? Dite di no? Tutti, nel senso qualcuno di voi sta in vacanza. Gotetevela. Allora, torniamo un attimo a noi. Allora, la mattina il suo lavoro l'ha fatto, però, ripeto, non con quella forza che ha una lametta appena tirata fuori. Vedi, non fa più passaggi, anche se io li faccio comunque, però non è né più dolce né più efficace. No, per me no. Te dico di più che ci farò una terza sbarbata, ma arriverò pure alla quinta se regge. Voglio vedere quanto va avanti sta la mattina. Niente, il mento non gli piace. Ah, Croma non gli piace il mento mio. Aspetta. Volevo fare una cosa carinissima, che era quella, se ci riesco, a me ce la faccia di gomme. No. Niente, pesca più. No. Non... Ah, mo sì, E poi faccio pesci basettoni alla Emma Sport. C'è certi basettoni invidiabili. Allora, vabbè, basta, me ne sono stufato. Aspetta, me ci sto grondando. Mamma mia, figlio mio. Mamma mia, figlio mio. Mamma mia. Allora, profumazione del sapore molto buona, molto piacevole. Ripeto, sempre soggettivo, tutto è soggettivo. Rasoio delicato, non aggressivo. Rasoio da tutti i giorni. Ripeto, poi cambiano le forme, cioè quando pure mi chiedete ma è rasoio per tutti i giorni quale, io ti posso dare dei miei consigli, poi sta a te decidere il modello, la forma. Non è che se ci stanno 100.000 rasoi di sicurezza, diciamo così, no dolci, delicati, bisogna averli tutti quanti, bisogna fare la propria scelta, poi ognuno giustamente fa come crede. Allora vado col capitano, gli diamo sta botta, sto rinforzo da una cosa tranquilla, country club, a barberia, roba di ignoranza pura. Via. Allora, la mattina, ripeto, senza gloria, senza infamia,
ha lavorato logicamente con quella sensazione un po' di stanchezza. Infatti in alcune zone ci sono passato 40 volte, non è riuscito a portare via un granché, ha lasciato un pochettino. Nonostante ciò è riutilizzabile tranquillamente. Ripeto, l'unico parametro che veramente ti fa capire quando la lametta è da sostituire è il taglio. Se strappa, se senti che non, in alcune parti, nonostante ciò, il rasoio vada giù, vedi che rimane un po' di barba, vuol dire che la lametta è finita. Quindi non mi fate troppi problemi, anche perché noi veniamo da quella scuola di multilama che secondo il produttore duravano all'infinito, cioè tu con una ricarica te ce la devi per un anno. Sì, come no? Certo, è normale, no? Assolutamente sì. Non ti viene il dubbio che se fosse stato così avrebbero chiuso anche domani mattina? No? Vabbè, senti, noi ci vediamo settimana prossima. Scusa, ma sono un po'. Sia il caldo, sia i lavori che ho fatto un po' dentro casa, quindi adesso ho finito, finalmente ho finito e riprendevo un po' più di vigore. Spero, mi auguro che sto caldo se ne vada il più presto possibile. Quindi, Clubhouse molto buono, pelle molto morbida, ripeto, parliamo di un tallovato che fa il suo lavoro. Per me lo fa da Dio. È in terza posizione nella mia classifica personale. Zingaree Man, Ariana Evans, fine. Poi è una mia classifica personale, non deve essere per forza corrisposta da nessuno. Allora, come dico sempre, buoni acquisti, buone sbarbate, noi ci vediamo al prossimo video e... Il capitano è una garanzia, ci cantava.